appena finita la Santa Messa del patrono del paese, Sant'Eufemia, e ci dirigiamo ora per prendere l'autobus e andare all'hotel Eden per il pranzo. Esatto. Abbiamo con noi due clandestini per il per l'autobus. Un clandestino, un clandestino. Forse mi imbucco. Abbiamo Lino Vivoda, Polesan, che è residente in Liguria. Una colonna di Pola che è come per Semolo, in Ischia ti la trovi dappertutto. Mi sembra di aver capito, sì. Lui è anche un testimone di Vergarola, ecco, che l'ha vissuta sulla sua pelle e della famiglia. Invece sono un rovignese di Roma, che vengo anche lì 2 o 3 volte all'anno a ribagnare le cose in Arno di Sant'Eufemia, perché niente da fare, stando fuori se perdi il dialetto, se perdi l'accento, e mi scrivo ancora in rovignese e devo intanto rinfrescarsi il dialetto, la pronuncia. Però non siamo mai d'accordo, perché mi sento in questi rovignesi di adesso che pronuncia male, perché non è Galaelle stramba che gai i slavi. Sai, matrimoni misti, sì. Dei pochi che, ecco, Cucco Malon è uno di questi che ancora si tiene. In via Minerva, allora. In via Minerva c'è un'osteria, c'è l'allegria del Polesan, se vado esule da Portovillo, quell'osteria comi lontan. L'ase Giovanni Mandola, Piera Gotta e Gin, tutti avventori nobili del popolo più fin. E in via Minerva c'è un'osteria, c'è l'allegria del Polesan, se vado visule la porto via, quell'osteria comi lontan. In via Minerva c'è un'osteria, c'è l'allegria del Polesan, se vado esule la porto via, quell'osteria comi lontan. Viven su per li casali, viven su per mutal pan, coi tacchini cari di stau, ma li cari pan, sa ciappa li sa scurta, sa ciappa bella man, fa banda rovini sa casi come l'italian. Alla domenica col suo muruso mi va spassito alla città, fali saccata in qualche buso, anche un basito di Savana. Oh, guarda che